Cato, l'unica frase decente che ho detto non l'ho sentita nessuno Per Ah, ma Lorde vuole fottere le armi No, Lorde va in una zona lontana dove non ci sono spari Anche Abbiamo un certo Alkek Alec Alex Ma che brutto però letto così Mi sa che sarà italiano No, dai, non penso sia italiano Hello Vediamo subito Adesso ti risponde Ma va a fare un mock Can't Wait a minute A second A minute inizia il game No, perché sto tizio parla adesso Scrivigli questo Basmeltrau Ho paura di cosa voglio significare Facciami il ca... Ho sei secondi per far vedere questo che è bellissimo Sì, siamo in Italia Ok, bello E' della Svezia Ma voi lo potete ascoltare Se ha affinitate... No, io non ho avuto proprio una pala Ma dai, senti solo lui Control T Sì Sei sicuro quando ti? Sì Prendi la carta Ehm... Go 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 Yes Che bello Internazionale con uno svedese Bellissimo Bellissimo Il problema è che mi sento... Il problema è che mi sento... Il problema è che mi sento... Canto io e io e io Anch'io Anch'io È pure io Madonna, mi sei arrivato addosso Iggy Non è vero Sì, vi ho visti abbastanza vicini uno all'altro Vicini, vicini, vicini No, no, mi ha tipo aperto il paragadute e lui è atterrato sul mio Sì, fino a meno E io cado Alex è già a terra Eh, lui è il bravo Dobbiamo spiegarci come cazzo fa ad arrivare così veloce O a venire prima Anche lui svedese Tra l'altro... No, ha trovato tipo... Un sacco di roba Pare... Pare... Che ci sia... Già gli hack che girano Eh? Beh Così ho sentito dire Cioè? Ah, pare... Tipo tra... Invisibilità Così ve lo già Ma è impossibile invisibilizzare Invisibilità Da Ok Aspettatemi che arrivo Arrivo, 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 arrivo Datemi un secondo Cazzo, l'ho già fatta Ale Che bastardo Sono a Morello di vecchiaia Così vecchiaia Dammi un fucile, dammi un fucile, dammi un fucile No, un cazzo Una balessa Ho vinto soltanto la maglietta di Matrix e basta Che è pure sbialita sembrerebbe PAST AND FURIOUS PAST AND FURIOUS PAST AND FURIOUS No, hai avviato Lord adesso Ehm, ne vengo anche io PAST AND FURIOUS Ciao Eh, ragazzi, siamo in un circolo, dove vuoi andare? Vai vai vai, c'è la roccella, vai Vai Come andiamo? Basta che non vai in acqua bevendo un cazzo di pelle Ma c'è già il presupposto che siamo dentro al cerchio Eh, dove andiamo? Dove andiamo? Dove volete Ehm, è passato su pochinci, sì, eh? Where do we go? Sì Milka Power, quindi si può andare su Milka Power È morti, let's go there Milka Power? No, ha messo il puntino rosso Ah, vabbè Andiamo lì Tre puntini che si aggiungono Olè Mmm, buon bustaio eh Eheh Che acqua davanti a me? No No Pias e mai Piano piano, che poi ci caputiamo Oh no Weee Yonu siiii penso sia il salto più lungo che abbia mai chiuso fare fermati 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 se trovate qualunque tipo di arma sparano non ha colpi qualunque tipo di arma lo voglio dirlo c'è una pistola va bene ce n'è un'altra ah con la balestra c'è una scar c'è una scar è mio c'è uno Sì, abbastanza Ti ho idea dove cazzo sparano Hai visto? Penso di aver imprevisto Ok, c'è uno al centro del muro rotto Dove c'è la macchina gialla Ah sì, l'ho visto Sì, l'ho visto Preso, però non è morto Ho visto C'è Alex Bravo Alex Un morto Un morto Alla prossima pretendo un tango down Tango down Tango down Si capisce la minchia Che cazzo ha detto Non lo so Ma voi lo sentite? Sì Io sento Che cazzo E' lui E' lui che spara Ok E' basso E' la cazzo Non mi passa sto cazzo del muro Tango down Tango down Tango down Ho ucciso il mio primo stronzo con la balestra Che bravo che sei Bimbo felice Bimbo felice Bimbo felice Bimbo felice E' in pieno campo aperto Dove c'è il generatore In generatore giallo Uno è passato da dietro Sta passato dietro E' dietro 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 Ok a destra del palazzo A destra dove c'è Ikki Nostra sound Nostra sound Nostra sound Nostra sound Nostra sound Che cazzo vuol dire Nostra sound Scusate F*** mi F*** mi Scusate Eh ma tu ti infili nella casa col tizio Ma dove cazzo è Ma dove è Ma dove è Ah la c'è una macchina Eh quella con cui sono arrivati loro adesso Ma non ho capito dove cazzo era quello che mi ha sparato Vabbè vado in full out E corri in mezzo al campo AAAAAAAA Stanno appena inculato la macchina Vabbè c'hanno Ah no ma quella gialla è la nostra Vabbè c'hanno Eh ma non so se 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 sono tutti Per me il tizio ci ha abbandonato Eh sì c'è la X Vuol dire che non sta Aspettando Vabbè fanculo a lui Mi rubo tutta la sua roba Visto che Piano scendi piano Z No sento sento Aspetta Erano i tuoi No No ce ne sono degli altri No è vero ce ne sono degli altri Nella casa a fianco dove c'ero io Sì Scusa in basso a destra di fianco di i pantaloni Z Che non vedo cos'è Che oggetto eh Carpe No c'è una cosa che lampeggia in giallo È un macete Non mi fare Non mi fare E' fuori dalla finestra E' lì in mezzo guardalo Piglielo in testa al volo Ok Achille di direttamente quindi vuol dire che era l'ultimo di quella della sua squadra Già Che? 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 Che c'è? Cioè non c'era più nessuno della sua squadra Lui era l'ultimo Ah Perché se ti viene knock out vuol dire che l'hai messo a terra ma qualcuno lo può ancora rialzare Vince quanta roba che c'ha Fotti tutto Se invece viene fuori scritto Kill ed al primo colpo vuol dire che proprio non c'era nessun altro insieme a lui che erano già tutti morti Ma tutti morti Capito Il sole La macchina Abbassati Sento un rumore in sottofondo Vrrrr Ehi è una macchina È una macchina È una macchina Ah ok Ah E' zeta la Rambo zeta torna E' zeta la E' zeta la E' zeta la Sto giocando di merda io te Iki Ehm no più che altro perché A me mi hanno preso in campo aperto Non avevo dove ripararmi Avevo una pistolina del cazzo Esatto Io stavo cercando proiettili ne avevo tipo dodici Dodici Si per l'M16 però vanno via come E' ciù Se lo metti in full auto si grazie al cazzo vanno via come niente Ah è manuale Vanno via lo stesso Allora intanto chiudiamo la porta perché siamo educati Vediamo cosa aveva Lord I ciocco li mette subito Adesso la metto subito Io ho la balestra se vuoi Ah vaffanculo tu la balestra Oh è l'unica cosa che ho trovato Ehm ci deve essere un altro tizio che ti ha uti No oppure No? Io sopra non ci Stavo andando sopra ma non ci siamo Si ho visto che non ci sei arrivato Lord tenta di andare alla piano scura ma non ci arriva Ma non ci riesce Tira a Mi stava Sai cosa mi è venuta in mente la scena quella di Joseph Blatter quando è stato elettro Ma se niente della FIFA C'è la Jalapas che gli commenta Eh Joseph Cerca di salutare tutto ma non ci arriva Il bambini che cade giù nelle gardinane Guarda Guarda Mi rifi Dici Va bene signori Ehm aspetterò che il cerchio si richiuda Perché noi siamo guarda hai le munizioni davanti al naso se vuoi prendertene dove? chi? ma non mi servono allora sei distrutto allora ah sorrisi Z aspetta che mi affaccio aspetta smile aspetta che c'è ancora ma sono al centro proprio scappano se vai verso destra qua dietro il capannone arrivi prima sei un po' più da quella parte si vai verso la squadra lo mandi verso la morte voglio giocare che cazzo sei? so cazzo voglio fare un gioco con voglio fare un gioco con saltalo no non ci può cazzo non aveva abbastanza spinta esatto cioè spinta eccolo già sei tornato al punto di partenza OLE! OLE! Capriolè! Capriolè! Comunque tanto per prima sei al punto di pantezza. Io lo so, devo andare verso di là. Non è detto. La principale. Ma più o meno. Non passare in mezzo. Io sono Rambo. Ecco che mi sparavo. No, mi hai crashato player coso, fanculo. Nooo. Non vedrai mai la mia avventura. No.